E' come un miracolo. Sento qualcosa. E' il T-Rex, è il T-Rex. Smettila. Non è il T-Rex. Blue, vieni con me. Tu sai che non puoi stare qui. Jurassic World. L'isola. E' tutto a posto. Piano, piccola. Appartengono al passato. Sono morto! Ancora no! Voglio mostrarvi il futuro. Che cos'è quello? L'hanno fatto loro. Blue! Portaci via di qui. Perci... Percivalcia per la visione, percivalcia per la visione. Percivalcia per la visione. Grazie.